Lunedì 29 giugno, ore 11:30. Nella città di Annaba, a 600 km da Algeri, un soldato che indossa la divisa delle brigate antisommossa falcia con una raffica di mitra il presidente Mohamed Boudiaf durante una cerimonia ufficiale. 73 anni, già capostorico della rivoluzione algerina, condannato a morte prima dai parà francesi, poi dai suoi ex compagni dell'FLN, Boudiaf aveva scelto la via dell'esilio in opposizione sia al regime marxista di Ben Bella, sia alla dittatura militare instaurata dal colonnello Boumedienne. Era rientrato in patria 5 mesi fa, dopo il golpe bianco che aveva tentato di arrestare l'avanzata dell'integralismo islamico. Dunque, Boudiaf è stato ucciso quasi 3 giorni fa, ma a quasi 3 giorni dal delitto. Le ragioni del delitto e i mandanti restano ancora assolutamente sconosciuti, anzi le indagini sembra si complicano. Si era pensato ai fondamentalisti islamici all'inizio, adesso sembra addirittura che sia una faida interna al potere in Algeria. Comunque le cose sono molto confuse. Boudiaf aveva incontrato, forse l'ultimo incontro che ha avuto con un giornalista italiano, aveva incontrato Gillo Pontecorvo ad Algeri poco tempo fa, quando Pontecorvo, il grande regista, autore della battaglia di Algeri, era andato a quasi 30 anni di distanza in Algeria dopo la vittoria del FIS per cercare di capire che cosa stava capitando in Algeria e raccontarcelo. È un documentario straordinario, quello di Pontecorvo, suggestivo, illuminante, a tratti anche profetico, che vi riproponiamo questa sera e che parte proprio dal problema centrale, l'Islam. Islam, 500 milioni di persone, un fronte che si snoda dal Marocco all'Egitto, dalla Turchia all'Afghanistan, dal Pakistan all'Iraq e all'Iran, passando per alcuni territori dell'ex Unione Sovietica. Algeria, dicembre 1991, l'Occidente trema. Il FIS, Fronte Islamico di Salvezza, sfonda nel primo turno elettorale. Il paese arabo, che sembrava più vicino all'Europa, 28 milioni di persone in impetuoso sviluppo demografico, rischia di spostarsi sotto l'ala dell'integralismo religioso. È in gioco il già difficile equilibrio tra il mondo islamico e quello occidentale. E intanto i petrodollari iraniani finanziano i nuovi partiti integralisti. Sul mercato adesso c'è anche disponibile l'arsenale atomico. Gli occhi del mondo sono oggi puntati sull'Algeria. Sul terrazzo di questa casa, una notte di 27 anni fa, abbiamo girato una scena che, rivista oggi, alla luce di quello che è accaduto recentemente, appare come stranamente premonitoria. Sai, Ali, cominciare una rivoluzione è difficile. Anche più difficile continuarla. È difficilissimo vincerla. Ma è solo dopo, quando avremo vinto, che cominceranno le vere difficoltà. Forse Benmidi avrebbe potuto aggiungere una frase, soprattutto se non saremo capaci di imboccare la strada della democrazia e della libertà. Questa, nel corso della storia, troppe volte è stata la tragedia di molti movimenti rivoluzionari. Malgrado il partito unico, però, lo spirito e lo slancio del periodo della guerra di liberazione ha continuato a permeare alcuni settori dell'FLN. È grazie a questo che l'Algeria ha realizzato alcune cose molto importanti, come la scolarizzazione totale entro 10 anni dalla liberazione,
e l'università di massa entro soli 20 anni, oltre a una politica estera originale che l'ha portata ad essere il capofila dei paesi non allineati. Tutto questo ottenuto nonostante condizioni di particolare difficoltà, ma questo spirito e questo slancio col tempo sono andati attenuandosi. Aumentavano nel frattempo l'inefficienza e la corruzione tipici dei regimi autoritari. Con la caduta del prezzo del greggio sui mercati internazionali inizia per l'Algeria, che ha nel petrolio la sua principale fonte di finanziamento, una grave crisi economica, gigantizzata dall'esplosione demografica. L'Algeria passa in 30 anni da 11 milioni a 28 milioni di abitanti e così la situazione si incancrenisce, finché nell'ottobre 1988 la gente, spinta dalla miseria e dalla voglia di libertà, scende nelle strade. La rivolta popolare dura per settimane, la repressione è durissima, migliaia di vittime, ma alla fine l'FLN, il partito unico, deve cedere. Febbraio 89. La rivolta popolare ha vinto. L'FLN, il partito unico, è costretto a fare delle concessioni e ad avviarsi sulla strada della democrazia e del pluralismo. Nascono decine di organizzazioni politiche e di partiti, ma ormai è troppo tardi. La gente non ha fiducia nel cambiamento. Vede che il vecchio partito unico ha ancora in mano tutte le leve del potere. D'altra parte la crisi economica e la disoccupazione aumentano. In questa situazione degenerata ha facile gioco uno dei nuovi partiti, il FIS, Fronte Islamico di Salvezza, partito dell'integralismo religioso. Forte dell'appoggio di 10.000 moschee che funzionano come suoi centri di propaganda ed organizzazione, capace di ogni demagogia, canalizza tutti i malcontenti, illude tutti i diseredati. Si arriva così alla sua vittoria nel primo turno elettorale che ha terrorizzato l'Occidente. In Algeria si forma un alto comitato di Stato che risponde sospendendo il secondo turno elettorale. Gillo Pontecorvo, l'autore della Battaglia di Algeri, Leone d'Oro nel 1965 a Venezia, 5 nomination all'Oscar, uno dei film più importanti della storia della cinematografia moderna. Ecco, Gillo Pontecorvo è tornato, l'abbiamo visto, l'abbiamo detto, è tornato per noi come inviato speciale ad Algeri. Gillo, senti, la prima domanda che vorrei farti è questa. Secondo te la sospensione del secondo turno delle elezioni deciso dal governo è una decisione giusta oppure no? Secondo me è stato scelto il male minore. Tra la peste e il colera è stato scelto il colera, perché certo non è bello di aver sospeso le prime elezioni libere che questo popolo poteva sperimentare. Accanto a questo c'è qualcosa che ci rassicura, perché a dirigere questo Comitato di Salute Pubblica, questo Stato, con la presidenza di questo Stato, è stato chiamato Boudiaf. Boudiaf è una persona di cui tutti conoscono il passato, un patrimonio di integrità assoluta, un uomo che è stato 28 anni in esilio per essere fedele alle proprie idee. Speriamo. D'altra parte guardate come hanno risposto la gente che abbiamo intervistato. E se il FIS avesse preso il potere? Sarebbe stato l'inferno, la clausura totale delle donne, il loro seppellimento, la lapidazione delle presunte adultere. Sapete cosa hanno cominciato a fare? Quando incontrano una coppia per strada, controllano i documenti e se non è una coppia legittima, sposata, sono capaci di picchiarla. E l'hanno fatto. Cosa pensa dello scioglimento del FIS? Non molto bene. E poi non era neanche necessario. E per lei? Oh, il FIS. Ma almeno quelli lì sanno chi deve comandare tra l'uomo e la donna. Ci hanno detto che lei è del FIS. Vuole rispondere a qualche domanda? Sì, va bene, ma non davanti alla telecamera. Senta una cosa. Per ora i nostri capi sono perseguitati. Allora la gente, le cose, le idee del FIS, dovete cercarle alle fonti ufficiali, ecco. Cioè dove? Dove si trovano? Per ora non c'è niente da fare. Allora rinunciamo.
Come avrà potuto constatare, per ora non è il caso. Peccato, perché sarebbe stato interessante anche per voi, per far conoscere all'estero le vostre posizioni. Peccato. Ma in linea generale io direi proprio che le idee del FIS sono quelle di tutti gli algerini. Spero che la gente capisca che l'integralismo è come il fascismo, come il razzismo. Non è un'opinione, è un delitto. La prima azione spettacolare del FIS è stata di incendiare, di bruciare la casa di una donna nel sud dell'Algeria, Dakhla, di una vedova che viveva con i suoi 3 bambini. E il crimine, il delitto di quella donna, qual era per gli integralisti? Il suo crimine era di vivere sola, senza tutore maschio, con 3 bambini. Le hanno incendiato la casa e ha perso suo figlio, carbonizzato nell'incendio. Signor Presidente, nel nostro paese molti, anche fra quelli che avevano visto con preoccupazione la vittoria del FIS al primo turno delle elezioni, hanno considerato che l'arresto del processo elettorale in Algeria era una decisione grave. C'è chi teme infatti che l'attuale stato di emergenza possa condurre a lungo termine ad una sclerosi totale del tessuto democratico. Non credo. Il tessuto democratico in Algeria è troppo giovane e se avessimo continuato così, questo tessuto sarebbe stato completamente distrutto al secondo turno delle elezioni. Credo invece che questo arresto permetterà alla gente di riflettere e che ci sarà un rafforzamento della democrazia. D'altronde, penso che questa situazione sia provvisoria e spero, mi auguro, che si riprenda al più presto il processo di democratizzazione. Per l'Algeria ci vuole uno Stato di diritto e una soluzione democratica. Pochi giorni dopo il risultato del primo turno elettorale, l'Algeria democratica, terrorizzata dalla possibilità che l'integralismo prendesse il potere, è scesa in piazza all'appello del fronte delle forze socialiste, i cui capi però sostenevano che comunque non si doveva sospendere le elezioni. Tanto, se il FIS avesse vinto, dopo pochi mesi sarebbe stato abbandonato dal popolo perché evidentemente incapace di mantenere le sue promesse demagogiche. Io sono per l'Alto Comitato di Stato, che per salvare la democrazia ha bloccato il secondo turno elettorale. Se no avremmo rischiato di avere uno Stato integralista. E per me l'integralismo è come la morte. Se ne può fare l'esperienza una sola volta. Ed io non sono pronto a fare questa esperienza. Ecco Gillo, ritornare ad Algeri dopo quasi 30 anni, che cosa è che è cambiato di più? Che cosa ti ha colpito di più? Il cambiamento radicale. All'epoca in cui giravo battaglia ad Algeri c'erano 1000 difficoltà. I francesi per esempio erano partiti da poco e l'Algeria si era trovata con 800.000 quadri intermedi e dirigenti in meno. Però c'era una grande speranza, una grande unità. Le malefatte del partito unico non avevano ancora cominciato a farsi sentire. Oggi invece credo che la sensazione che io ho avuto rassomigli molto a quella di uno che abbia fatto nei paesi dell'est un viaggio dopo la perestroica. Cioè la sensazione di una grande vitalità, di un grande capovolgimento, rabbia, ma anche fermenti positivi, disperazione, difficoltà, ma anche una grande voglia di partecipare che si era dimenticata nei 30 anni. E li hai incontrati? Eh sì, certo. Ecco, ma da dove hai voluto cominciarlo questo viaggio sul filo dei ricordi? Da un posto molto triste. E cioè? Barberousse. Questa è la terribile prigione di Barberousse. Ho voluto cominciare il mio giro d'Algeri proprio di qui, perché a questo posto sono legato da un ricordo emozionante. Avevamo appena finito di girare la scena di un condannato algerino che veniva ghigliottinato. Quando ci siamo voltati abbiamo visto tutti gli algerini della troupe che piangevano. Tahia al-Jazair! Tahia al-Jazair! Tahia al-Jazair! Viva l'Algeria! Viva l'Algeria! Eccolo!
Quando abbiamo girato la scena della ghigliottina, la prigione era vuota. I francesi l'avevano abbandonata da poco. In 130 anni di occupazione la Francia ha certamente insegnato molte cose all'Algeria, ma quello che resta indelebilmente impresso nella carne degli algerini sono i ricordi di episodi come quello della scena che abbiamo appena visto. Oggi la prigione è di nuovo in funzione, ma le autorità algerine ci hanno autorizzato a girarci dentro. I prigionieri politici in Algeria sono 5.200, molti, ma non molti se si pensa che fino a poco tempo fa il paese era sull'orlo della guerra civile. E se si considera che ancora oggi la parte più dura del FIS continua i suoi attentati, l'ultimo dei quali è stato l'assalto in pieno giorno ad un posto di polizia, nel corso del quale sono stati uccisi 8 poliziotti. La seconda tappa del mio ritorno è stata Bab el-Oued, un quartiere ai piedi della Casbah dove 27 anni fa abbiamo girato molte scene. Era la roccaforte dei razzisti francesi. Oggi, per una curiosa coincidenza, è la roccaforte del FIS. Appena arrivati, uno del FIS ha cominciato a gridare che lì non facevano girare. Il nostro accompagnatore arabo ha cercato di calmarlo dicendogli che eravamo amici. Che vadano a girare da un'altra parte, a riprendere le spiagge, il mare, i monumenti. Qui non girano. E qui vicino c'è anche la moschea. Che vadano da un'altra parte. Tutti i giornalisti stranieri sono complici del governo e dei nostri nemici. Chi? Tutti i giornalisti stranieri. Ma noi siamo italiani. Italiani, americani, francesi, sempre stranieri. Aspetta. Gli italiani sono amici degli algerini. Qui vicino c'è la moschea, via! E che ve la mangiamo la moschea? C'est bon, l'Algérie. C'est très bon. La nostra terza tappa è stata l'università. Qui, quando giravamo Battaglia d'Algeri, reclutavamo le comparse per travestirle da paracadutisti francesi. Le sceglievamo soprattutto tra gli studenti kabili che sono alti e biondi. Era una piccola università malandata, ora è tutta rimessa a nuovo. Ci si incontrano studentesse vestite all'occidentale e ragazze velate. È un microcosmo dell'Algeria di oggi e speriamo che ci accolgano meglio che a Bab el-Oued. Non capisco bene cosa siete venuti a fare. Per farci 27 anni dopo un'idea, un'impressione. Cercare di capire, primo. Cercare di comunicare, secondo. Allora, cosa pensate voi della situazione? Credo che stia migliorando. Io anche. Non sono d'accordo. Visto che l'Algeria ha un forte debito estero che la condiziona e che la situazione politica interna dipende ovviamente molto dalla crisi economica, ci aspettiamo momenti molto duri. Molto duri. Mi ha capito? Io credo che potrebbe essere peggio. Peggio cosa sarebbe? Sarebbe una guerra. Una guerra civile. Praticamente era già cominciata. Certo, se continuava così. Per fortuna l'esercito non si è diviso. Però adesso penso che la situazione comincia a calmarsi. Ma insomma, cosa andate cercando precisamente? Tutto. Cercare di capire la situazione qui, oggi. Non vi contentate di poco, mi pare. Allora avete scelto la scuola sbagliata. Parla per te. Per noi tutto va bene qui. Tutto bene. Ma noi non andiamo mica cercando tutto va male, no? Però dovete vedere tutte le classi, andare dappertutto. Per esempio, là o là. Noi andiamo bene, molto bene. Scusatemi, andiamo molto bene. Non abbiamo bisogno delle vostre telecamere. Andatevene! Viva l'Algeria e tornate al vostro paese. Noi non stiamo bene. Non è vero. Non è vero, stiamo nella miseria, nella merda. È la miseria qui. Pagliaccio! Guarda questo. Voi continuate con le menzogne come prima. Vi dico una cosa, i panni sporchi si lavano in famiglia, comprendete e capite? I panni sporchi si lavano in famiglia, non abbiamo bisogno delle vostre telecamere, né dei vostri consigli. Che famiglia? Voi siete il Medioevo! Non c'è famiglia con voi, niente famiglia, disgraziati! Dai, stai calmo.
I capi del FIS sono bastonati e in prigione e nessuno ne parla, bisogna dirlo! Sono venuti per trasmettere all'Occidente il solito messaggio deformato. Siamo adulti, siamo capaci di gestire i nostri problemi. Non abbiamo bisogno di voi, non abbiamo bisogno della vostra trasmissione. Senta, lei. Ascoltate, vi dico una cosa, sentitemi bene. Io capisco che ogni televisione ha i suoi problemi, ma voi esagerate, esagerate. Le dico una cosa, ci sono i nostri fratelli palestinesi che si fanno uccidere tutti i giorni e non ne parlate mai. Questo non succede. Avete pianto sul Kuwait mentre ci sono stati 100.000 bambini iracheni uccisi e nessuno ne parla. Questo è vero, bisognava parlarne di più. Sono d'accordo. Sì, d'accordo. Beh, non si vede. Come non si vede? Attraverso i vostri media non si vede. E poi ogni volta che si apre la TV si parla di israeliani uccisi. I morti arabi non contano, Perché io sono la televisione? Già. Noi veri musulmani non vogliamo essere confusi con i tipi così. Ditelo! Gillo, a vedere queste immagini mi sembra che ci sia grande scontro di opinioni, ma soprattutto colpisce molto il grande odio, si taglia quasi col coltello nei confronti dell'Occidente e dei media occidentali. Allora questa visione che c'è obiettivamente in Occidente di un Islam uguale intolleranza è legittima oppure è una forzatura? No, io vorrei tentare di sfatare un luogo comune pericolosissimo, quello appunto di questa equazione di cui parli tu, Islam, intolleranza. Questo non è vero. In che senso non è vero? Non è vero. Noi, basta ricordarci quello che abbiamo imparato sui libri di liceo. Nell'epoca della grande estensione dell'Islam, questi conquistatori lasciavano ai popoli conquistati un'enorme autonomia, lasciavano libertà di culto, davano la sensazione a loro di non volerli distruggere, eliminare, di non volere cancellare la loro cultura. E questo a questo tempo. Ma veniamo anche più in qua, all'epoca di San Francesco. San Francesco, che sentiva il bisogno di diminuire questa tensione drammatica tra l'Occidente e l'Oriente, andò a fare un viaggio proprio per questo. Si fermò a Damietta e lì incontrò i capi cristiani delle crociate. Fu amareggiato e, se non si trattasse di San Francesco, direi disgustato dalla loro intolleranza. Continuò il viaggio fino al Cairo e lì sai chi ha incontrato? Chi ha incontrato? Il famoso feroce Saladino, quello che la propaganda e il mondo ha sempre continuato a dipingere come il feroce Saladino. Sì. Il feroce Saladino l'ha riempito di doni, di regali per le sue missioni, eccetera, e San Francesco però se n'è andato anche lì malcontento, perché anzi rifiutato questi regali dicendo: l'unica cosa che veramente mi premeva era di conquistare la tua anima. Farlo pregare. Abbiamo conquistato forse l'amicizia, ma non la tua anima, e se n'è andato così. Venendo anche a tempi ancora più vicini, Voltaire nel suo trattato dell'intolleranza dice: usciamo dal nostro guscio, guardiamo il globo intero, guardiamo per esempio il grande sultano che organizza, domina 20 popoli di religioni differenti, facendoli vivere benissimo e dando anche delle sovvenzioni ai conventi cristiani. Quindi grande democrazia. Sì, grande tolleranza. Grande tolleranza. E poi proprio all'oggi, fino alla fine Novecento, l'Egitto, la Siria e altri due paesi, non ricordo più quali adesso, dominati e organizzati dall'Islam, vivevano fiorentissime comunità cristiane, e anche lì venivano date delle sovvenzioni ai conventi. Allora, io dico, non è esagerato a parlare di intolleranza? Resta il fatto però che questi popoli, i popoli islamici, sono estremamente religiosi e la religione a quel livello, se entra in contatto con altri fattori, può diventare una miscela esplosiva. Pensate che fin da piccoli i bambini sono piombati dentro questa religiosità, perché imparano a leggere e scrivere cantando ad alta voce i versetti del Corano. Bello che...
Per i bambini è abbastanza pesante, sono ore e ore di scuola religiosa ogni giorno, ma è un'esperienza che li condizionerà per tutta la vita. In tutta l'Algeria ci sono 10.000 moschee, ma con il recente rilancio della religiosità islamica, fin da un'ora prima delle funzioni del venerdì, le moschee sono piene e i fedeli devono prendere posto fuori, per strada, dove stendono i loro tappeti rituali e si tolgono le scarpe come se fossero all'interno delle moschee. قتيل الفتنة المسلمون عامة ومن طاعتك ما يبلغون به جنتك ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل فقرنا على من عادانا. Gillo, tu parli di luoghi comuni nei confronti dell'Islam. Vabbè, però abbiamo visto che vi hanno preso quasi a calci nel sedere tutto dove siete andati, avranno delle buone ragioni, però insomma questa intolleranza di fondo mi sembra che non è che sia proprio solo un luogo comune, o mi sbaglio? No, io vorrei precisare una cosa, io non ho detto che non esistano fiammate drammatiche di fanatismo, io ho detto è pericoloso e sbagliato dire o pensare come si fa in Occidente, l'Islam è geneticamente arretrato, geneticamente terrorista, geneticamente intollerante. No, certo. Questo è assolutamente falso. Guardiamo un po' la storia. Abbiamo visto prima. Certo, l'hai detto. Poi a partire da un certo momento, soprattutto nel secolo scorso, sì, col colonialismo sono state inferte a questo mondo tali ferite, tali dolori, per cui hanno la pelle a vivo. E ogni volta che questo Occidente più forte, potente, si ripresenta unito, paternalista nel migliore dei casi, pieno di consigli o di armi in altri casi, questi non resistono e hanno dei riflessi incontrollabili, isterici addirittura, e sono d'accordo, di fiammate di fanatismo. Per esempio, tipico, la guerra del Golfo. Gli algerini, nella loro enorme maggioranza, erano contro il dittatore Saddam, erano contro l'ignobile attacco al Kuwait, però alcuni di loro, non molti per fortuna, ma alcuni di loro hanno manifestato per Saddam, per un fatto istintivo, hanno sentito l'Occidente di nuovo unito, quello del colonialismo, e noi sentiamo il bisogno di ritirarci all'interno della nostra corazza di identità islamica, e così hanno fatto. Di fronte a tutto l'Occidente che si ripresentava unito, una forza colossale pronta a schiacciare un paese arabo, anche se i capi di quel paese arabo erano assolutamente nel torto, noi abbiamo istintivamente sentito che dovevamo unirci, stringerci anche noi come loro. Per esempio, ho delle amiche laiche che avevano studiato all'università e che vestivano all'occidentale. Ebbene, si sono dette, noi siamo arabe, musulmani, e per ritrovare la loro identità islamica e per ricollegarsi alla tradizione hanno cominciato a portare il velo. Ecco, ma tutto questo può portare però a un'escalation senza fine, insomma. Ma certamente, prendiamo l'esempio da San Francesco, cerchiamo di dividere la gente che sta per menarsi. Le escalation sono la cosa più pericolosa, soprattutto in un mondo che per le comunicazioni sta diventando così piccolo, per cui non ci si può Azione e reazione. Non ci si può permettere il lusso di avere un rapporto così conflittuale con 500 milioni di persone. Ecco, allora io voglio tornare un attimo indietro al tuo film, proprio a proposito di escalation, per dire che bisogna non fare come è capitato nel tuo film, cioè quando l'OAS, cioè i fascisti francesi,
hanno fatto fare un salto di qualità a una guerra che era in qualche modo cavalleresca, incominciando a mettere le bombe, e poi a quelle bombe dei fascisti francesi hanno reagito le bombe algerine. Esattamente, così è successo. Prima era una guerra tra soldati senza uniforme nascosti e soldati militari francesi, poi tutto il grande pubblico algerino e francese è stato trascinato nel sangue. Buona fortuna. Buona fortuna. Scusa quella storia? No, non è così. Almeno l'hai fatta la domanda di so. Penso che ormai sia questione di giorni. Hasta mañana, Rebeca, no te tardes, mi vida, hasta mañana, Rebeca, espero que no vas a olvidar, hasta mañana, Rebeca, te quiero tanto, mi vida, hasta mañana, Rebeca, toda la noche yo voy a cantar. Non hai sentito che cosa? Dio mio, che bello. Due ambulanti. Su, dai, andiamo a ballare. Hasta mañana, Rebeca, te quiero tanto, mi vida, hasta mañana, Rebeca.
Gino, ma fare una scena così in mezzo ad Algeri a quell'epoca deve essere stato difficile, bloccare la città, insomma. È stato abbastanza complicato, sì. Sì, però insomma complicato, ma forse meno che tirar fuori la telecamera oggi. Certo, la vita del cronista è più dura. Tremavamo ogni volta. Però devo dire che le cose sono improvvisamente cambiate, perché abbiamo avuto la fortuna che si è sparsa la notizia che c'era una troupe di italiani e gli italiani sono ben visti, sono i meno colonialisti di tutti. Quindi già un po' meglio. Già un po' meglio. Poi che c'ero io a dirigere questa troupe e loro sanno che gli ho fatto un film onesto su di loro. E quindi da quel momento è cambiato da così a così. Mi sembra di averlo visto ieri sera in TV, non è vero? Sì, sì, certo, sono sicuro. Sì, era proprio lei. Quando ha girato la battaglia di Algeri? 67, no, 65, scusate. Ah, bene. Viva Italia, viva, bueno Italia. Arrivederci, molto piacere. Noi l'amiamo molto perché lei ha l'abitudine di dire la verità. Continui così. Buona fortuna, buon lavoro. Arrivederci. Senta, i capi del FIS sono in prigione. Madani e Benaj. Fatelo sapere. Ditelo. È grazie a questo nuovo clima che ci hanno autorizzato a girare in un cimitero, a riprendere una cerimonia funebre. Credo che siamo gli unici occidentali a cui sia mai stata concessa questa possibilità. Il morto era il dottor Arroy, uno dei capi della Resistenza. Anche qui solo uomini. Abbiamo chiesto, ma le donne della famiglia non assistono alla sepoltura? Ci hanno detto che le donne andranno sulla tomba il giorno dopo, da sole, o tutt'al più con uno dei figli minori. Qui siamo davanti al liceo Belmidi, una scuola mista, ma anche qui un altro curioso esempio della divisione in due mondi della società algerina. E dove sono i vostri compagni di scuola? Sono di là, dall'altra parte della strada, laggiù. Classi miste. Allora qui vi siete divisi per... Noi speriamo che aboliscano anche le classi miste. Mi ascolti. Noi siamo obbligati a stare ragazzi e ragazze nella stessa scuola. Se chiedessero il nostro parere, non saremmo maschi e femmine nello stesso liceo. Le femmine qui in un liceo, i maschi in un altro. Ciascuno la sua scuola, il suo liceo. Ecco la matta. Ascolti, signore. L'Algeria uscirà da questa crisi. Noi siamo... È pazza, davvero. È pericolosa. È lei che mi ha conciato così. Se permettete vorrei finire il mio discorso. Sì, noi siamo contro le femmine che studiano con i maschi, perché non dà buoni risultati né buoni rapporti. Queste ragazze sembrano allegre e contente di stare sole tra loro. E probabilmente contente anche della condizione di donne musulmane che le attende. Eppure... Per sposarci, noi algerine abbiamo bisogno di un tutore matrimoniale.
Cos'è un tutore? È il padre, il fratello, lo zio, infine un maschio della famiglia. Noi siamo delle minorenni a vita. E perché allora ci sono molte donne che sembrano amare questa situazione di sudditanza? Perché conta molto il peso delle tradizioni. È un fatto, non dimentichiamolo. Ma forse anche perché è più confortevole essere in una situazione in cui si è completamente guidate, sollevate da tutto, invece che battersi, occuparsi di tanti problemi e avere delle responsabilità nella vita sociale. Le donne hanno subito la peggior politica di sottomissione all'uomo. Le hanno private assolutamente di tutto, almeno a livello delle leggi, e particolarmente durante gli ultimi anni del partito unico. Per esempio, essere madre era una situazione molto rispettata e onorata per una donna. Oggi, invece, se una donna viene ripudiata dal marito, anche se ha 10 figli, si ritrova in mezzo alla strada con tutti i suoi bambini e nessuno le deve niente. Dunque non le viene riconosciuto più neanche quello che nella società tradizionale veniva riconosciuto a sua madre o a sua nonna. Ho già detto che ci sono due Algerie, una tradizionale e arretrata e una laica, ma non areligiosa, moderna e vicina all'Europa. Ma queste due Algerie sono a loro volta divise in due mondi. Quello maschile, molto meno lontano dal nostro di quanto non appaia a prima vista, e l'altro, quello femminile, lontano, per noi inaccessibile, del quale si riesce a sapere poco o nulla se non per accenni, silenzi, titubanze. Quindi Gillo, la vera zona d'ombra di questo mondo islamico, a vedere almeno l'Algeria, sono queste donne misteriose, inaccessibili, è così? Sì, del mondo maschile si sa tutto o quasi tutto, di quello femminile ben poco, soltanto quello che si riesce a intuire attraverso accenni, titubanze, silenzi, incertezze. E quindi, ma poi anche direi che la cosa che divide veramente l'Occidente da loro sono i rapporti che intercorrono tra questi due mondi separatissimi, degli uomini e delle donne. Ecco, ma tu ci hai fatto un po' capire che il mondo delle donne non è un mondo omogeneo, è un mondo diviso, un po' stratificato, diciamo c'è una donna attiva, inserita, che chiede uguaglianza. E non poteva che essere così in un paese come l'Algeria, che è il paese delle contraddizioni oggi. Ecco, ma poi c'è una donna che subisce e però non reagisce. Sì. Se non ho Ecco, la categoria intermedia è quella delle donne che subiscono ma non hanno ancora il coraggio di venire allo scoperto e di contrattaccare. Prima di loro c'è una piccola frangia attivissima, militante, che è stata menata tante volte dal FIS, che per ora non conta molto, ma che potrebbe un giorno essere il detonatore della messa in moto di tutto il movimento femminile algerino. Ecco, ma e le altre? E le altre abbiamo detto, queste attivissime, quelle che subiscono non reagiscono, e le altre? E le altre, bisogna dire purtroppo che le altre, secondo me, bisogna dire che onestamente sono la maggioranza. Quelle che in fondo si adagiano in questa situazione di oppressione perché forse hanno dei risarcimenti, hanno dei compensi. Tutto questo è favorito dall'esistenza di spazi femminili, solo femminili. Ci sono feste separate, anche in famiglia, celebrazioni separate, si va al cimitero separate. Per non parlare dei grandi caseggiati e dei grandi cortili della Casba, dove gli uomini, essendo assenti tutta la giornata, si stabiliscono fortissimi legami di vicinato, di amicizia, di fraternità tra le donne. E la comunità delle donne e dei bambini, che è tipica dell'Algeria. Ecco, ma che cosa significa il velo per la donna algerina oggi? Il velo, prima di tutto, è una presa di posizione politica contro quello che viene importato dall'Occidente, cioè è una maniera di dire io sono islamica. Poi il velo ha anche una componente, secondo me, non me ne intendo molto, ma una componente erotica, sessuale. D'altra parte una dottoressa algerina, una donna emancipata, mi ha preso in giro dicendo ma voi credete con i vostri costumi sessuali di essere tanto in anticipo? E beh, io penso di no. Dice, avete cominciato all'inizio del secolo con le gonne fino alle caviglie, poi avete messo le minigonne, poi il topless. Ma io vi domando, ma tra qualche anno come potrete avere un'emozione erotica? Dovrete mettere uno speculum nella vagina
Ah, cioè tu hai trovato una che ha detto una che te questo. e Sì. l'hai girato? È girato. Tu pensi che una donna anche evoluta, anche moderna algerina ti viene a dire queste cose davanti alla telecamera? Qui davanti c'è la Caspa. Negli ultimi tempi nessuna troupe televisiva e nessun giornalista ci ha più potuto mettere piede. Noi oggi ci andremo, accompagnati però da amici che abitano proprio lì. Là dentro sono nascosti gli ultimi terroristi che hanno fatto le stragi in questi ultimi tempi. È un dedalo di vie strette, pericolose, di case, casupole che li ospita e li può nascondere bene. Non potevamo lasciare Algeri senza aver fatto un'immersione nella Caspa, perché da sempre è qui che si sente il polso della città. Se si vuol capire davvero cosa pensa la gente, è proprio lì che bisogna andare. Nella Caspa, ci hanno detto i nostri amici, se vi accolgono bene. In questi ultimi tempi la polizia non si è più inoltrata dentro la Caspa, ma le strade e le piazze che si trovano ai suoi piedi e le sue vie di accesso pullulano di poliziotti. Più in avanti batte il grande cuore generoso di Algeri. È qui, in questa città, nella città, che aveva le sue radici la lotta per l'indipendenza. Ed è qui che oggi il FIS trova il più forte appoggio, perché la gente della Caspa ha creduto generosamente, con ingenuità e disperazione, alle sue demagogiche promesse di giustizia sociale e di lotta contro quelle frange della borghesia arricchite all'ombra del partito unico. Al mio fianco vedete Uria Bouired, la nostra amica accompagnatrice. Fa parte di una famiglia di resistenti che abita nella Caspa da 4 generazioni. Ci ha detto: ho fatto sapere in giro chi siete, vi accoglieranno bene. Potrete anche entrare in molte case, vedrete. Va bene. Ehi gente, sono arrivati gli amici che vi avevo detto. Eccoci. Venite, venite. Siamo qui su, ora scendiamo. Scendiamo. Buongiorno. Guardate come viviamo. Guardi l'umido. È come stare nell'acqua. Abito qui da 30 anni. Mio marito ora è morto. Non hanno mai aggiustato niente. Si può entrare? I muri vanno tutti a pezzi. Hanno promesso 1000 volte di accomodarli, ma sono bugie. Bugie. Guardi, anche da quella parete viene giù acqua quando piove. Se ne fregano di noi. Ma forse ora, con la nuova situazione politica... Sì, 13. Sono 9. 9 in una stanza. 9 persone. Si può vedere? Su quel letto dormiamo io e mio marito fino alle 3 di notte, poi vengono a dormire i 2 figli grandi. È terribile. E i bambini dormono lì? Ah. È terribile. Le vorrei fare un'altra domanda, che forse le sembrerà strana. Non le pare che le donne del vostro paese siano troppo sottomesse all'uomo? Che fare? Che fare? Una cosa è dire che fare. Ma lei vorrebbe cambiare? Non sembra che voglia cambiare. Hai capito che cosa vuol dire? Hai capito bene? Le piacerebbe cambiare? Per me la vera questione è che mi aiutino a cambiare casa. Io ho i bambini. Certo, se non fossimo tutti schiacciati in quella stanzetta, andrebbe meglio anche con mio marito. È sua madre? Ma io voglio domandare qualche cosa anche a lei. Parla bene francese? Sì. Allora vorrei sapere, le va bene la situazione in cui l'uomo ha tutti i diritti e la donna nessuno? Direi proprio di no. Sua madre però mi sembra molto più accomodante, almeno su questa questione. Io invece non accetto. Non accetta? Ma lei perché porta il velo? È la religione, la nostra religione. È l'Islam che lo dice. E io sono sempre stata una buona credente. Ma mi dica, in questa situazione di oppressione, di forte oppressione, di mancanza di diritti,
la donna dove può trovare un po' di felicità? Nella libertà. Nella libertà. Ma se la libertà non c'è, mi dica un po', dove l'andate a cercare la felicità? Bisogna studiare per essere libere. È l'unico modo. È l'unico modo per ottenere un po' di autonomia. Studiare e lavorare. Anche le donne possono studiare. Lo dice proprio il Corano. Grazie, grazie mille. Arrivederci, ciao. Ciao. Arrivederci. Si può salire? Venite, venite su. Vieni, vieni. Vieni. Ah, il couscous. Ah. Buongiorno. Buongiorno. Questo è il couscous. Vieni qui, vieni a vedere il couscous. Sentite che profumo. Vieni, vieni, vieni. Vedi come puliamo? Puliamo così tutti i giorni. Qui è pulitissimo. Voilà. Che fanno di là? Mangiano? Buongiorno. Buongiorno. Mangia con noi? No, dobbiamo filare. Neanche un couscous. Avanti, un couscous. Buon appetito. Cosa state facendo esattamente? Un documentario per l'Italia. Siete autorizzati dallo Stato? Sì, autorizzati. Ma lei è un poliziotto che fa queste domande? No, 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 non sono un poliziotto. Ma certo, scherzavo. Io sono un amico. Lo sappiamo. Battaglia di Algeri. Mangiate con noi? No, dobbiamo andare in un altro posto tra 10 minuti. Grazie, grazie. Buonasera. Arrivederci. Arrivederci. Guarda questo com'è bello. Giratelo, giratelo. Ma com'è bello? È tutto rotto da 10 anni. Uria ci ha detto, ora vi porto in una casa dove la situazione è dura. Quasi tutti sono disoccupati. Se siete della TV, dite che qui crolla tutto. A mia sorella è venuto giù mezzo soffitto. Dicono sempre che vengono e questi disgraziati non vengono mai. Sempre chiacchiere, disgraziati. Andate a vedere lassù. No, davanti a casa mia non girate. Ma guarda che questi sono amici, su. Non me ne frega niente. Oppure girate soltanto i muri, perché quelli della mia famiglia li faccio chiudere in casa. E così spero faranno tutti. Adesso calmati, sii ragionevole. La ragazzina ha 16 anni, meglio nasconderla. Attenti anche voi lassù, se no vi mangiano. Scappo anch'io. Vai dentro, chiudi, chiudi. Ecco fatto. Io posso restare invece. Ma che state a filmare? Tanto non serve a niente. A noi non ci aiuta nessuno. Almeno lasciateci in pace. Anche voi non avete più nessuna speranza? E che speranza volete che abbiamo? Allora state a vedere. Capisco. Troppe promesse? Sì. Signor Presidente, vengo dalla Casbah dove ho incontrato molta gente. C'è chi non crede più a nulla, dopo 30 anni di bugie, diciamo. Sono le persone che hanno votato FIS per disperazione. Quali sono le cose che possono essere fatte immediatamente per convincere nei fatti che si volta pagina e per ridare fiducia soprattutto ai giovani?
È vero, il problema dell'Algeria è soprattutto quello di ridare fiducia alla gente, e in particolare ai giovani. È il nostro problema più urgente. Abbiamo una gioventù che è stata colpita duramente e che purtroppo è diventata scettica. I problemi che vogliamo prendere in esame sono soprattutto i loro, gli alloggi, l'occupazione, la formazione. Per ripartire bisogna dare il senso che si volta pagina, come dice lei, e rimediare a questa situazione di disperazione che ha fatto sì che il FIS abbia vinto al primo turno elettorale. Gli elettori infatti hanno votato molto più contro qualcosa che in favore del FIS. Come le leghe in Italia. Sì, esattamente. Sì. Io però sono sicuro che il popolo algerino ce la farà. Oggi Mohamed Boudiaf non c'è più. Il suo assassinio, con tutti gli inquietanti interrogativi che di ora in ora vanno moltiplicandosi, rimette tragicamente in discussione il futuro dell'Algeria. Le sue ultime parole prima dell'attentato sono state: dobbiamo essere consapevoli che la vita dell'uomo è molto breve. Tutti dovremo morire. Perché allora restare così attaccati al potere? L'Islam, poi la raffica.